Eh si eh, ma che ne sai! Parto! Flyer! Atterrato! Ciao! Alzo flyer! Calo come uno stronto! Stanno arrivando! Un sacco! Team diversi! Buono! Di fronte a me ne ho una! Tenete botta, tenete botta, tenete botta! Dietro di me! Oddio non so come sono sopravvissuto ragazzi! Qu'ho fatto? Oh! Eh che cazzo! Provecare a 0 adesso! Chi siete ragazzi? Bombarda! Io no! Aspetta! Nooo! Ce n'è uno da vicino a 3! Oh sono ritornato! L'ho regalzato! Ah! Grazie! Eh mamma mia che sudato questo! No! Vabbè non mi hanno usato la siringa in tempo! Con tutte le cose per vincere! Se riesce a venire qua! No! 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 Quasi ragazzi! Noic! No! Oh non proprio l'ha messo che d'ip Collins! No più a 2! No tutti hanno bisogno! No più Oh ragazzi entral dai andiamo a central station Facciamo questo Ah a fare i soldi Ma non c'è bisogno neanche della missione zio Eh no per farlo fare a vincere Ah ok certo Vado a prendere i soldi Ah sono allo shop quindi Ho cambiato due volte shop E la giornata trovo sempre tre volte Qui abbiamo una cassa di protezioni A terra una da me Sono due Dai però Sto arrivando Ho i soldi del lancio raga Arriva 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 Nemico in arrivo nell'area Gas in movimento Hanno le armi Hanno le armi Ho visto si Eh vabbè però Ho bombardato raga ho bombardato Potete andare ho bombardato Qui c'è uno Mi ha messo a terra Lei è tappo ma non mi ha messo a terra E lasciatemi Stai L'altra squadra ha raggiunto la squadra Nooo Se mi hanno pizzato in due C'è uno qui da me È sceso Guarda qui Ma mi fate shoppare Grazie di dios Guarda che c'è uno bianco Ho dato nemico in arrivo C'è uno sopra di me È pieno qui eh Vai soli ci sono ci sono Fatto Dai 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 Let's go let's go Cos'è che si fa zio Vai Questo è bianchissimo No una a destra eh C'è una a destra Io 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 Sali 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 Ma c'è uno Sono morto zio A bordo mappa Guarda Sono due lì dentro Trovo qualcosa da lanciarli Ho un'arma Aspetta che ho un'arma No la mia Mi devo Un ottimo piastre Tranquillo C'è uno ancora qua sopra c'è È sopra di te Sono in due Ha messo la mina Sto stronzo Guarda lì Oddio è caduto Ascoltami è caduto Sta scendendo ora Ah sta scendendo Qui c'è uno Sarà sicuro di non venire lì Perché c'è l'emino Un altro lancio Prova a salire Arrivano dei nemici Attenzione in alto Ma un flyer Scendelfla Atterra uno Un shot Cazzo di mina Ci sono le mine Pieno di mina Uno l'ho Uno l'ho atterrato qui Lì Occo due C'è un sciocchino Ma dove va questo? Dai è impossibile Ma cazzo alzati Mastardo Oh Ok Penso di averlo cazzo Anti-boonger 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 Oh questi tornano Sì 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 Squadra l'anniettata raga Che smirata Che smirata Che smirata Che smirata Che smirata Che è un flyer Flyer Ma cazzo come uno stronzo Li pingo Oddio quando ne stanno arrivando Un shot Team diversi Buono Ok l'ho trovato Ora vi si punta anche un flyer Vi pusho uno sopra Oddio quando ce ne sono? Un immobile Due immobili Guarda che c'è nessuno sopra me Oh no un andare Un andare Ma non per mano Oddio Wow Quasi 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 Sono qua vincenzo Nooo Nooo Mi ha fatto colare Gli ultimi 25 Dai bravi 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 Parano Io mi sono buttato eh C'è uno dentro lì Ma c'è uno in acqua qua Ma ti mangia Vieni qui un attimino Ma che cazzo Vieni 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 Pusciami Bella Eh te pareva che mi doveva fare No zio Chi ti ha fatto? Eh qui Quei dryardoni Mentre mi sono paracaudato per voi Per andare da voi Dov'è? Ma la shop dov'è? Qualcun altro Dov'è? Oh cazzo Menta Qui mi sono secco Ma c'è gente sulla barca Provo a farlo Provo a farlo È sopra È sopra È salito su Vedo lo Mi pushano Ecco lo Parto Dio c'è uno da me Lo sto pushando con l'elicottero Stanno camperando Non lo vedo Non lo vedo È sotto È sotto Arriva uno Volando Non armi All'area Oh Meno cecchinato Meno cecchinato Da control Da control Sì l'ho vista Uh qua c'è Raga qua c'è specialista Prendilo prendilo No non lo voglio Prendo io vai È più forte è quello che ho Prendete tutta questa merda Vai pushamoli Let's go ski Ah ah Ok Andate ragazzi Ragazzi io non ho Io non ho maschere Andate andate Vediamo dopo No che è successo Eh no sì Sei tra i primi dieci Continua e domina Oh qua possiamo vincere Venite mai raga Tetto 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 Quattro Ascolta Noti il resto Puscialo Vai pushalo Oh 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 Gatti in avvicinamento Tutti i compagni Ci ho distribuito C'è pure il cecchino C'è pure il cecchino A terra Vedete lì lì E qui c'è Dentro qui Due Sopra Sopra A terra C'è un altro sotto C'è un altro sotto C'è un altro sotto C'è un altro sotto Hanno arrestato Hanno arrestato Raga Dammi la maschera Ma le vado zio Mi cadò a questi Sì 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 Panculo Bravi ragazzi Una win in meno per fare la gnocca Sono curioso di sapere che mi dicono a me Ma io ho fatto un cazzo Io Il scontatore è sottista Svele ci sono dieci armi nascoste Ah sì Vero vero Dai l'uomo Dai Obiettivi team grande Il capo Il capo Minecraft Fornitore Tieni Sarto Io sono il cosa Sono Il sagallo Sono il pusherio Il pusher Io sono quello che ti mi sogno Belloso Ciao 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 Ciao